Stamattina all'Aquila cerimonia militare celebrativa del 243esimo anniversario di fondazione della Guardia di Finanza. L'evento alla Scuola Ispettori e Sovrintendenti di Coppito si è svolta alla presenza del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella, dei Ministri dell'Economia e della Difesa Piercarlo Padoan e Roberta Pinotti, del Comandante Generale della Guardia di Finanza, Generale Corpo d'Armata Giorgio Toschi, del Presidente della Commissione Parlamentare Antimafia Rosibindi e di numerose altre autorità civili, militari e religiose. È la terza visita del Capo dello Stato al capoluogo abruzzese, dopo quella istituzionale per l'inaugurazione dell'anno accademico e quella privata alla Camera Ardente delle Vittime dell'incidente dell'ericottero del 118 nel gennaio scorso. Il Presidente della Repubblica ha decorato la bandiera di guerra della finanza con una medaglia d'oro al valore civile, 11 riconoscimenti individuali consegnati ai militari, tra cui 4 medaglie d'oro al valore civile per gli uomini che sono intervenuti a Rigopiano, altre medaglie d'oro sono andate ai finanzieri che hanno salvato gli abitanti di Campo Tosto e che hanno operato da matrice. Proprio il Comandante Generale della Guardia di Finanza, il Generale Toschi, nel suo intervento ha voluto sottolineare il forte valore simbolico della scelta di celebrare questa cerimonia proprio nel capoluogo abruzzese. Qui, ha detto il Generale Toschi, si formano le colonne portanti della nostra struttura organizzativa, ma ci consente anche di esprimere ancora una volta la commossa solidarietà del corpo alle popolazioni del centro Italia colpite dagli eventi sismici del 2009 e del 2016. Anche in occasione degli eventi più recenti a concluso da questo tempio della solidarietà sono partiti i soccorritori. A chiusura della cerimonia, poco prima che il Presidente Mattarella lasciasse il palco delle autorità, il nuovo elicottero delle fiamme gialle ha fatto un sorvolo del luogo dell'evento e durante il passaggio aereo un finanziere ha sventolato per alcuni metri la bandiera tricolore in onore del Capo dello Stato.